Sono un saluto per tutti i miei fan I miei fan non so quanti sono ma so che sono tanti e io sono umile perché l'umile e gli amori che ci sono sono il pubblico di grande passione, straordinaria io dico grazie amore mio, grazie a tutto, amore, tutto, tutto, tutto Ecco, salutiamo tutti, tu sei un grande, ho una sorpresa per te, la manina del salutatore eccola qua, così puoi salutare tutti i miei fan Ecco, salutiamo tutti, salutiamo tutti, salutiamo tutti, salutiamo Vai Lando, salutiamo con la manina, salutiamo con la manina Lando Ciao, sei un grande, grande, il restauratore, bravissimo